Quindi filtri polarizzanti, non so se ne avete sentito parlare, esistono anche questi filtri. Appunto, se il cliente vi chiedesse una consegna in un brevissimo tempo, quindi non trovasse una giornata ideale per il vostro rilievo, potreste usare questi tipi di filtri. Quelli che si usano pure per le lunghe esposizioni, tipo le cascate che qui nel fascio di acqua. Sì, esatto. Spesso servono per scurire l'immagine, diciamo, per controllare la componente UV dell'ultravioletto, che spesso ti fa uscire quel violetto nella foto quando scatti. Questi sono 3 scatti effettuati con l'esposizione automatica, però se questi parametri non li fisso posso incorrere appunto in questi 3 tipi di errori. Chiaramente avete 3 fotografie scattate con una colorazione completamente diversa, ma anche un dettaglio o una messa a fuoco completamente diversa. Quindi il metodo automatico è completamente da accantonare. Quindi adesso vediamo una piccola curiosità che riguarda appunto le riprese. Spesso per le riprese fatte da drone vengono utilizzati spesso questi rapporti, quindi per quanto riguarda lo shutter, che è il tempo di scatto, viene fatto solitamente questo tipo di frazione, ovvero 1 fratto il doppio dei frames per secondo con cui decidete di riprendere, diciamo, con il vostro drone. Quindi se vuoi fare un video a 30 fps, ad esempio, dovresti fare 1 fratto 2x30 e quindi un sessantesimo. Questo setting potrebbe esservi utile nel caso di riprese aeree, in maniera tale da avere riprese fluide, appunto.